can't see you. My topic today is cycling cities for infants, toddlers, and caregivers. Quindi buongiorno a tutti, grazie per avermi invitato qui, è un onore potervi parlare anche se non vi vedo. Quello di cui parlerò saranno le città ciclabili per neonati, bambini e caregiver. So just a brief overview of what I'll be talking about today. I'll start by framing the issue. Then I'll go into some of the benefits and barriers. And then I'll discuss how, for cities who would like to become cycling cities for infants, toddlers, and caregivers, you can get started, and some recommendations as well as next steps. Quindi appunto questa è la panoramica della mia presentazione. Prima contestualizzerò la ciclabilità e poi vi dirò quali sono i vantaggi e gli ostacoli a rendere una città ciclabile e poi per chi vuole farlo appunto come riuscire a rendere una città ciclabile per neonati, bambini e caregiver, raccomandazioni e prossimi passi successivi. So to begin, and to get a sense of scope of the issue, nearly a third of the 4 billion people who live in cities are children, and much of the rest of the population spends some time caring for them. Quindi per contestualizzare la situazione, un terzo dei 4 miliardi delle persone che vivono in città sono bambini e gli altri 2 terzi sono le persone che si occupano di loro. So to understand a little bit better about the goal of the work we're doing, what we're trying to accomplish is having a better understanding of the advantages of cycling to these groups, as well as the barriers, but also to take it further and to stimulate discussion, research, and data gathering. And finally, for those of you in the audience today, and from a broader perspective, planners, policymakers, and advocates, to consider the needs of these groups in your work, even if not the prime focus, at least taken into consideration, because a city planned and programmed for infants, toddlers, and caregivers is a city for all. Quindi qual è l'obiettivo di questo lavoro? È quello appunto di capire meglio quali sono i vantaggi di rendere una città ciclabile per questo gruppo di cui vi ho parlato, ma anche quali sono i possibili ostacoli e anche vedere appunto quali sono i passi futuri da fare, magari far progredire il dialogo, raccogliere i dati e per voi che siete qui tra il pubblico, ma anche per gli urbanisti, per i politici, considerare le necessità, i bisogni di questi gruppi nel proprio lavoro, perché una città a misura di bambino è una città per tutti. So to better understand this word caregiver, which I can hear there is not a proper Italian word for, and neither in many other languages. So a caregiver can be a parent, but it is so much more than a parent. This is someone who looks after a child or multiple children, even if only temporarily. So under this group, you can think of parents, but also grandparents, people who are paid to look after children, such as nannies. But this role can be paid or unpaid. And although often this role is taken on by women, this is a gender-neutral term, though we would like to emphasize that because of the gender division in most cultures, this role is taken on by women. Quindi cos'è un caregiver? Appunto non c'è una traduzione specifica in italiano e anche in molte altre
lingue. Quindi vorremmo spiegare che si può trattare di genitori, ma non solo genitori, si tratta delle persone che si occupano solitamente di qualcuno, in questo caso stiamo parlando dei bambini, e appunto possono essere i nonni oppure possono essere anche delle persone che vengono pagate per farlo, come le tate o le babysitter, e possono solitamente, anche se il termine è neutro dal punto di vista del genere, solitamente sono le donne che sono le caregiver, però appunto anche da questo punto di vista vorremmo fare un passo avanti. And just to give a sense of background for this work, again, the idea was to inspire further discussion and research. So what we did was we did a series of semi-structured interviews in the where you can see the green dots on the map. So across the globe, 19 cities, as well as a literature review. And this was all done in partnership with the Bernard von Leer Foundation. Per farvi capire da dove nasce questo lavoro, appunto è fatto proprio, come dicevo prima, per ispirare la raccolta dati, la discussione e ulteriore ricerca. Abbiamo fatto delle interviste semistrutturate in 19 città in tutto il mondo, poi con una rilettura della letteratura in partnership con Bernard van Leer's Foundation. So what I'd now like to talk about is some of the benefits for infants and toddlers of cycling. And I'll start by showing a short video. Ok, vediamo i vantaggi per i bambini e i neonati che derivano dall'andare in bici con un video. All right, so there's 3 dimensions of this first theme of connection that I'd like to talk about, inspired by the video. And the first is this dimension of the connection between the caregiver and the young child. So in the video, you can really see the importance of touch, the connection between the caregiver and the child being able to have contact. Also, the ability to converse, to be able to speak and to listen, creating that social emotional adjustment. And finally, these shared sensory experiences, what we call serve and return, which you noticed when the child would point at something and the parent would acknowledge with a nod or some other way of returning the initial serve. Quindi appunto da questo video vediamo appunto che ci sono 3 dimensioni della connessione tra i genitori e i caregiver, scusate, e i bambini. Il primo tema è proprio la connessione e appunto vi si vede quanto è importante il tatto, la possibilità di toccarsi l'uno con l'altro e anche di conversare. Conversare appunto significa parlare e ascoltare e questo comporta anche un adattamento emozionale e sociale e un'esperienza sensoriale per il bambino, perché come vedete c'è uno scambio, il bambino indica e il genitore annuisce o fa un altro tipo di gesto che fa capire al bambino che ha capito. The second and third dimensions are community and natural and built environment. So cycling for an infant and toddler helps to develop this sense of community. They become a recognizable face in the community. They are able to greet and converse with neighbors and friends, and this helps develop social emotional skills.
Within the natural and built environment, cycling helps them develop a tolerance for being outdoors, being in hot or cold or windy conditions, which leads to a greater comfort, and being outdoors helps improve their motor and visual skills and helps them be more creative. Quindi i secondi due temi, le seconde due dimensioni, come vediamo, sono comunità e ambiente costruito o naturale. Appunto per un bambino cosa succede andando in bici? Si sviluppa il senso proprio della comunità, il volto del bambino diventa riconoscibile nella comunità, il bambino saluta e conversa con vicini e amici e in questo modo si sviluppano le sue competenze sociali ed emotivi, sviluppa anche una tolleranza per il cambio per esempio di temperature, quindi il caldo, il freddo, il vento e anche altre competenze visive e motorie e anche la creatività. The second theme I'd like to talk about is awareness, using the 3 dimensions you can see on the slide. So the first dimension is this sense of geographical space, understanding mentally how their neighborhood is laid out. In a famous study, Bruce Appleyard showed that children who cycled understood their neighborhood as a series of connections versus a series of disconnected islands. Cycling also helps with this sense of rules and hierarchy. Vehicles proceeding through an intersection in a predictable way, understanding a sense of caution in relation to vehicles of different speeds and size. And finally, the visual cues that children start to understand. A light changes color and an action takes place. Sounds grow faster as vehicles approach from behind. All of this helping with their cognitive development. Il secondo tema sviluppato è quello della consapevolezza, anche questo su 3 dimensioni che vediamo sempre nella slide. Quindi una è quello dello spazio geografico con la mappatura mentale, perché il bambino è in grado di capire di mappare la struttura del proprio quartiere e proprio lo studioso Appleyard diceva che quando i bambini vanno in bicicletta configurano il quartiere come una serie di connessioni, di collegamenti. Un'altra dimensione sono le regole, la gerarchia, appunto il moto, il movimento della bicicletta è prevedibile e consente anche al bambino di sviluppare una certa cautela, mentre quello della macchina ovviamente le velocità cambiano sempre e ci sono anche dei segnali visivi e uditivi, per esempio quando la luce cambia colore avviene un'azione, così come quando i suoni sono più veloci significa che qualcosa sta cambiando, sta arrivando qualcuno da dietro, per esempio. And finally, benefits for caregivers that cycling provides. The flexibility of being able to trip chain with multiple stops along the way, developing the relationship with the child through the quality time, developing a relationship with the community through being less isolated and having more interaction, the cost and energy benefits, and finally the ability to carry goods and children. E per i caregiver lo stesso ci sono dei benefici. Uno è la flessibilità, la possibilità appunto di avere per esempio delle fermate intermedie durante il percorso, anche la possibilità di sviluppare dei rapporti con il bambino e con la comunità. Quindi essendo meno isolato e più interattivo con la comunità. Ovviamente si riducono i costi, anche quelli dell'energia, e c'è la possibilità anche di trasportare borse e bambini. To talk a little bit about the barriers to these groups,
It's important to remember that in addition to traffic safety, there is also the consideration of personal safety when we're talking about the threats that women often feel in public space, especially when accompanied by a child or multiple children. There's, of course, also the socioeconomic perception of cycling as being something for either very poor or very wealthy people, considerations for distance, weather, and topography, as well as the perception that being in the open and being exposed to air pollution is a threat to health, although studies have shown that being inside a car in the same air pollution presents just as many, if not more, risks. And finally, the upfront costs for equipment, especially those for carrying a child, and the availability of that equipment. E ci sono anche degli ostacoli appunto che comunque vanno elencati, non c'è solo la questione della sicurezza stradale ma anche di quella personale, soprattutto per le donne che magari portano dei bambini che sentono una minaccia maggiore. C'è anche una percezione socio-economica per cui magari si pensa che solo le persone più povere o eventualmente quelle molto ricche possano andare in bici. Poi c'è anche la questione delle distanze, del meteo, della topografia e per concludere anche il discorso dell'inquinamento, perché uno si sente più esposto all'inquinamento atmosferico quando va in bici piuttosto che in macchina, ma in realtà gli studi hanno dimostrato che non è così, addirittura può essere il contrario, che uno è più esposto in macchina, per non parlare appunto dei costi e la disponibilità di tutta l'attrezzatura, soprattutto quella per portare anche i bambini. For those cities looking to get started in making their city safer for infants, toddlers, and caregivers to cycle, there are two themes I'd like to discuss. The first is being strategic. It's important to control the narrative that what you are doing is not just for these groups, but that it will benefit all road users and that travel time will have minimal effect. It's important to also say that what you are doing is prioritizing for impact, that trying to create the most level of connectivity for these users is key. Through this, you can use things like demonstration projects as a way to test out these ideas and measure the impact. Finally, it's important to create key alliances with other organizations that have similar end goals, but who may achieve that through different means. For example, groups focused on public space, reducing road deaths, and safe routes to school. And lastly, utilizing these quote-unquote invisible infrastructure through reducing speed and volume through different means. E quindi per le città che vogliono iniziare a creare un ambiente più sicuro per i neonati, i bambini e i caregiver che vanno in bici, vorrei concentrarmi su due temi. Il primo appunto è quello di essere strategici e quindi di dimostrare che quello che si fa non è utile solo per questo gruppo, ma per tutti ne trarranno beneficio e anche il tempo di viaggio non subirà impatti se non positivi. E poi bisogna anche prepararsi e dare delle priorità per capire quali sono gli impatti, bisogna aumentare la connettività per gli utenti, per esempio facendo delle demo, delle dimostrazioni per testare gli idee e misurare gli impatti. E poi è importante creare alleanze con altre organizzazioni, anche che non hanno questo proprio come focus principale, ma che alla fine possono essere d'aiuto, per esempio appunto chi organizza gli spazi pubblici, chi si occupa della sicurezza per i trasporti scolastici, eccetera. E per concludere è importante utilizzare appunto delle infrastrutture invisibili. The second theme is creating access. There are a number of ways to do this, either through open street events,
lessons provided by caregivers for caregivers, having the ability for caregivers to try out new types of bicycles, such as cargo bicycles and commuter bicycles, lease to own programs to reduce the upfront cost, electric bicycles to try to overcome topography and distance, and finally, better incorporating cycling into other modes. E quindi il secondo tema è creare accesso. Come si fa a creare accesso? Magari proponendo, organizzando degli eventi appunto aperti su strada, oppure dando delle lezioni ai caregiver date proprio dai caregiver, oppure permettendo ai caregiver di testare dei nuovi tipi di bicicletta come quella cargo o come quella per i pendolari, magari tipo il bike sharing, poi vedendo come utilizzare le biciclette elettriche che consentono di ridurre le distanze e integrare la ciclabilità in altre modalità. So a few stories from the interviews we did to illustrate some of the examples. In Mexico City, the bicycle mayor there is running a program where caregivers are training other caregivers to cycle. The bicycle mayor in Santa Fe, Argentina, talked about creating a gender-neutral cycling-focused children's book because she saw that her young child didn't see any positive examples of cycling in the media he was seeing. It was mostly about cars and trucks. The bicycle mayor in Salta, Argentina, talked about how she had to go to Chile to find the proper equipment to cycle with a child. And then finally, in Lima, Cecilia Vaca-Jones talked about how intimidating it was to walk into a bicycle shop staffed entirely by men, that experience for a woman. Quindi dalle interviste che abbiamo fatto abbiamo scoperto diversi aneddoti, per esempio dal nostro delegato di Città del Messico abbiamo scoperto che loro hanno un programma in cui sono i caregiver che formano i caregiver su appunto l'utilizzo della bicicletta, mentre quello in Santa Fe ha proposto appunto la creazione di un libro per bambini concentrato sulla bicicletta e neutro dal punto di vista del genere, perché diceva che suo figlio piccolo non aveva nessun buon esempio di positivo di gente che andasse in bici dai media che guardava. Di solito ci sono solo le macchine, e invece il nostro delegato dell'Argentina ha detto che era dovuto addirittura andare in Cile per trovare delle attrezzature per la bicicletta. E per concludere, dal Perù, essendo una donna, la nostra delegata era stata intimidita la prima volta che era andato in un negozio di biciclette perché lo staff era composto solo da uomini. Within the report, the recommendations are organized within the framework of trying to make cycling safe, easy, comfortable, and fun. And while, because of time, I won't go through these here, I encourage you to look through the report and see the different recommendations for cities at different cycling maturities. Ok, dato che abbiamo poco tempo, vi dico semplicemente che nel nostro rapporto le varie raccomandazioni si concentrano su questi punti, quindi andare in bici in maniera sicura, facile, comoda e divertente. Se volete approfondire potete leggere il rapporto. And finally, the next steps for this work. In 2022, we will be conducting 3 pilot programs in Mexico City, Istanbul, and Bengaluru, where we will co-design these programs with caregivers based on the recommendations in the report. We will also be developing a toolkit and policy brief as a follow-up to this report. And finally, a global caregiver survey to better understand the patterns and barriers to caregivers.
Quindi appunto quali sono i passi futuri? Nel 2022 condurremo 3 programmi pilota, uno a Città del Messico, uno a Istanbul e uno a Bengaluru, proprio co-progettati con i caregiver in base alle raccomandazioni che abbiamo raccolto dalle interviste che abbiamo fatto. Svilupperemo appunto un toolkit e anche un brief, insomma, di policy per i politici, e poi faremo un sondaggio globale tra i caregiver per capire quali sono i modelli e le barriere che ci sono per la città ciclabile. And finally, my ask to all of you, my takeaway for all of you, is to consider the needs of infants, toddlers, and caregivers in your cycle planning, policies, and programming and advocacy work, because a city planned for these groups is a city fit for all. Thank you. E per concludere, il messaggio che vorrei che vi portaste via è di considerare i bisogni di questo gruppo, appunto neonati, bambini e caregiver, quando pianificate, fate politiche e programmazioni per la ciclabilità, perché una città a misura di questo gruppo è una città per tutti.